Di bite automodellanti ne ho visti più di uno. Sicuramente vanno bene se parliamo di protezione di una persona che fa sport, quindi come parapugni, diciamo così, come si diceva una volta, ma sicuramente se parliamo di terapia per riabilitazione funzionale direi che non possono essere usati. Mi riesce difficile pensare che esista un modello, anche se adattabile, che vada bene per tutti, sono così varie le possibilità. E poi chi lo segue dopo? Il fai da te va bene per tante cose sicuramente, forse ci fa anche risparmiare, ma ci permette di centrare il problema, ci permette di avere qualcuno che ci segue e ci mette in asse ciò che piano piano noi stiamo cambiando?